ho viaggiato sin da adolescente, ho parlato troppo, impiegatore a cercare un ostello, dormito in capanne, torri medievali, palazzi abbandonati, ho fatto crescere sta barba fino a farla diventare bianca troppo presto. Ho sposato una donna in un paese lontano che mangiatore di fuoco a festeggiare. Ci siamo lasciati con affetto, un figlio dopo, a pochi chilometri da casa. Ho scritto, filmato, cercato un lavoro che non arrivava mai. Sono invecchiato, ma mollato mai. Anche quando nulla andava bene, quando intorno crollava ogni certezza. Ho viaggiato anche senza soldi. Privilegio di non essere un migrante, di avere il passaporto giusto. Ho visto chiese, templi, foreste, cascate, strade sporche, scarafaggi sotto al letto, sempre con un sorriso, consapevole che è un privilegio raro poter andare via, tornare, la valigia con la roba sporca dentro, poi restava intatta, memoria di quel viaggio che non finiva mai, mai. Mai! Ed eccomi qua ora, in una città di 10 milioni di abitanti, a credere all'amore, a specchiarmi in una palude senza fare caso al rumore dei turisti che affollano questo mondo infame che fa negare alcuni e li mette in televisione. Un mondo dove non si può essere neutrali, tutti uguali, dove ognuno prima o poi va a sfamare i vermi suoi. Le rime son stronzate, inventate per stare meno male ci sei tu ad ascoltare, a giudicare, mi sento meno solo, ma come farei a pagare anche solo questa penna, questo foglio pieno di inchiostro, un mostro di parole appese a un filo che prima o poi si spezza e cade.